buongiorno a tutti voi da Telefriuli, bentrovati a questa edizione del nostro telegiornale. Si intensifica la crisi tra Russia e Ucraina e c'è preoccupazione tra i cittadini originari di quel paese che risiedono nella nostra regione. Ci sono oltre 5.500 cittadini provenienti dall'Ucraina, appunto, in Friuli Venezia Giulia, e l'Associazione Culturale Ucraina Friuli fornisce supporto per i soldati al fronte. Gli ucraini che abitano in Friuli Venezia Giulia osservano con preoccupazione quel che accade sul confine orientale del loro paese. Sono circa 5.612 e costituiscono la quarta comunità straniera più numerosa in regione. Tra questi Victoria Schiba, arrivata a Udine 20 anni fa come badante e oggi mediatrice culturale, è la presidente dell'Associazione Ucraina Friuli, che costituisce il punto di riferimento regionale per la comunità straniera. Noi in questi 8 lunghi anni di guerra che è sempre in corso in Ucraina, sempre stiamo mandando aiuti umanitari anche alle famiglie che hanno perso i suoi figli in guerra, ai ospedali militari, ai nostri ragazzi che combattono al fronte, li mandiamo viveri di conforto, il caffè, giusto come un gesto di solidarietà. Un intero settore allo stremo a causa degli effetti della pandemia, stiamo parlando di quello alberghiero, con hotel chiusi nel weekend nel Friuli occidentale, albergatori costretti a indebitarsi. La situazione è molto dura ancora, purtroppo, causa la situazione pandemica, causa le regole che ancora non sono fisse, continuano a variare ogni settimana. Strutture alberghiere costrette a chiudere nei fine settimana. Gli effetti negativi dell'emergenza sanitaria da Covid-19 si stanno ripercuotendo ancora nelle strutture ricettive del Friuli occidentale. Fine settimana ci sono più di qualche struttura che chiude causa mancanza di turisti. Durante la settimana siamo sotto il 50%. Sotto il 50%. Il fine settimana viaggiamo a scartamento davvero ridotto. Gli albergatori sono allo stremo, più di qualcuno per poter continuare a lavorare è costretto ad indebitarsi. Qualcuno aveva, chiamiamo, il salvadanaio, qualcuno dovrà fare debiti in banca, anche con la stessa rata IMU che ce la dovevano rinviare a fine dicembre, invece ce l'hanno fatta pagare. Qualcuno non ce l'ha fatta e ha dovuto ricorrere all'indebitamento bancario. È nata l'associazione Intesa Laboratorio Tagliamento. Nasce dalla volontà di instaurare un dialogo finora mancato sulla realizzazione delle opere previste dal documento di sintesi prodotto dalla Commissione Laboratorio Tagliamento, e dunque scopo dell'associazione è la tutela del territorio, dell'economia, dell'ambiente e dell'incolumità delle popolazioni rivierasche rispetto al fiume Tagliamento dalla sorgente alla foce. Nel mirino c'è l'opera di sbarramento di Pinzano, osteggiata dagli agricoltori, a seguito della quale si sono alimentate polemiche che secondo l'associazione hanno generato una situazione di stallo con un pericolo irrisolto in caso di alluvioni. Per il sodalizio sono necessarie opere di mitigazione a valle, tra queste il rialzo del ponte stradale in corrispondenza di Latisana e San Michele al Tagliamento, opere che andrebbero completate con la realizzazione del manufatto di laminazione. Per questo motivo l'associazione sensibilizza Regione e Ministero per reperire le risorse necessarie, attingendo anche ai fondi del PNRR per la realizzazione di queste opere. A Pordenone ci sono novità per quanto riguarda la raccolta differenziata dei rifiuti. Vediamo. La raccolta differenziata dei rifiuti cambia. A Pordenone, a partire dal prossimo anno, sono attese numerose novità che, stante alle previsioni, dovrebbero garantire non soltanto un miglioramento della differenziazione del rifiuto, ma anche un risparmio a favore dei cittadini virtuosi. Un'autentica rivoluzione per consentire a Pordenone di essere ancora più bella. Questo significherà migliorare la qualità del rifiuto conferito e quindi poter guadagnare di più quando lo portiamo nei centri di raccolta.
senza quindi pesare sulle tasche dei cittadini. Secondo, contemperare quella che è l'esigenza di una raccolta più accurata senza però pesare sui pordenonesi, quindi laddove sarà possibile ci saranno i bidoncini oppure i cassonetti condominiali. Terzo aspetto fondamentale, l'introduzione della tariffa corrispettiva a partire dal 1 gennaio 2023. Quindi non si pagherà più il secco sulla base di quante persone vivono in un appartamento ai metri quadrati, ma solo ed esclusivamente su quanto effettivamente conferito. L'introduzione della tariffa corrispettiva indurrà i pordenonesi ad attuare un comportamento virtuoso. Intanto differenziare bene, conoscere come si differenzia, ma soprattutto riempire di significato parole come sostenibilità e green. Già iniziare a scegliere prodotti che abbiano imballaggi ridotti, che abbiano imballaggi veramente riciclabili. C'è stato un incidente stradale attorno a mezzanotte della scorsa notte con un'automobile che è andata a sbattere contro il ponte ferroviario del raccordo autostradale 13 in direzione Venezia. L'occupante del mezzo è stato preso in carico dal personale sanitario del 118 e trasportato in ospedale. I vigili del fuoco di Opicina sono intervenuti anche per la segnalazione di un principio di incendio dell'auto. Hanno messo in sicurezza il mezzo e il luogo, sul posto anche la Polizia di Stato per i rilievi. Arriverà sul mercato Willisi, la prima piattaforma italiana dedicata all'inclusione, fondata a Udine nel 2018 da William Del Negro, che permette alle persone con esigenze specifiche di trovare le strutture attrezzate per le loro necessità, come ristoranti, hotel e musei. E nel frattempo è stata lanciata la campagna di equity crowdfunding per raccogliere fondi per finanziare lo sviluppo della tecnologia. La campagna nasce per dare risposta all'esigenza di tantissime persone, tante persone che hanno delle disabilità, alle loro famiglie e che ad oggi non riescono a trovare un hotel dove andare in vacanza, una struttura ricettiva. Per quale motivo? Non perché non esistono, semplicemente perché non esistono disponibili sul web informazioni precise sull'accessibilità di queste strutture. Quello che vogliamo fare noi, assieme a tutte le associazioni, sia a livello locale, ma tante anche da altre regioni d'Italia che hanno scelto di supportare la campagna Io ci vado, è quello di rendere possibile questa disponibilità di informazioni. Vogliamo mappare dalle 1300 alle 1500 strutture in Italia, partendo qua dal Friuli, poi andando a Milano, nella Riviera Romagnola e così via. È importante poterlo fare, è un obiettivo ambizioso ma facilmente raggiungibile. Con una piccola donazione di tante persone si possono raggiungere veramente degli obiettivi molto importanti. E credo anche che sia una responsabilità sociale delle aziende anche a sottoscrivere questa campagna di donazioni. Via libera l'utilizzo degli aspiranti docenti per l'insegnamento della lingua friulana nelle scuole, una figura che si andrà ad affiancare a quella dell'insegnante già esistente ed operativa. Dare l'ok a questa modifica del regolamento con le disposizioni per l'insegnamento della lingua friulana è stata la Giunta regionale, approvando su proposta dell'assessore regionale Alessia Rosolén una specifica delibera. A loro si farà ricorso, ha spiegato Rosolén, in caso di comprovata impossibilità a soddisfare il fabbisogno di docenti attraverso gli iscritti nell'elenco regionale per garantire in via prioritaria l'insegnamento del friulano agli alunni le cui famiglie hanno manifestato la volontà di avvalersi di queste ore di lezione. Alle 15 l'Udinese di scena a Verona per la gara della conferma. Sentiamo Cioffi. La squadra sta bene, abbiamo fatto una bella settimana di lavoro. Un'altra bella settimana di lavoro e sono molto felice delle risposte dei ragazzi. Ti rispondo dicendoci che il calcio è una continua conferma, ma il calcio, il tuo lavoro e il lavoro di qualsiasi altra persona è la ricerca costante di conferme. Quindi è la partita della conferma relativo al qui e ora, sì, è la partita della conferma, perché vogliamo avere conferme che ciò che stiamo facendo è positivo e ci porta a risultati. E sono due squadre simili, ma ovviamente non uguali perché hanno sviluppi simili ma non uguali, fase difensiva simile ma non uguale, in sostanza hanno giocatori diversi.
e non sto dicendo che siano più o meno forti, ma sono diversi. Alla fine è il giocatore che ti crea il guizzo, la scintilla o interpreta il modulo. Di sicuro sono una squadra sfrontata, nel senso buono della parola, e saranno importantissimi i duelli, chiaro. E ieri in Serie B ha giocato il Pordenone avanti dopo 12 minuti con un gol di Serio dovuto cedere alla forza del Parma di Pandev, che ha segnato poi 4 reti. Sentiamo Tedino. Noi siamo venuti con grandissimo entusiasmo dopo aver fatto 2 partite importanti per Perugia e Spal. E abbiamo fatto secondo me una partita giusta, inizialmente ordinata, condita anche da buonissime ripartenze. Abbiamo messo in difficoltà il Parma, sapevamo che il Parma nel momento in cui l'intensità cala ha sicuramente dei grandi vantaggi in virtù del fatto che è una grandissima squadra di grande tecnica. Noi abbiamo commesso delle ingenuità che sono andate a caro prezzo e naturalmente abbiamo perso. Quando si fanno gli errori così diciamo pesanti è normale che poi squadre così importanti come qualsiasi ne approfitti. La Serie B di basket non si ferma alla corsa della UEB Gesteco Cividale, che inanella la 17ª vittoria consecutiva, passando per 90-86 a Olginate nella quarta di ritorno alla fine di un match nel quale i padroni di casa hanno tirato con percentuali altissime. Decisiva una spettacolare stoppata di Gabriele Miani nel finale. Sale Bloise, va dentro Valerio Cucchiaro, big shot, la stoppata! No! E il recupero! No! Che giocata di Miani! Fisiologicamente può capitare di arrivare alla 17ª partita da vincere di fila, di venire qua, di trovare una squadra che gioca da Dio e di mollarla, e invece quando bisogna vincere si vince, c'è la grande mentalità. E io mi sono molto emozionato, mi sono commosso e alla fine ho fatto una corsa in mezzo al campo che i ragazzi mi aspettavano, per questo gruppo meraviglioso che anche oggi ha deciso che la Eagles Gesteco Cividale non vuole perdere il partito. Guarda, sono stati bravissimi tutti. All'Audoni ho detto che al di là della partita che ha fatto, che è stata clamorosa secondo me, a un certo punto Cassese ha rinunciato a un tiro. L'Audoni dalla panchina gli ha urlato tira, che sei un tiratore, ma gliel'ha detto più volte. L'azione successiva nell'angolo Cassese ha messo la tripla. Per me questo vuol dire essere una squadra. Io ho fatto i complimenti a Stefano Laudoni perché ha dimostrato di essere un grande giocatore, un grande uomo e un super compagno di squadra. Abbiamo sofferto come quasi sempre, abbiamo giocato sugli episodi. Oggi sai già siamo tanto corti con gli esterni, però Enrico ci ha aiutato molto nella prima parte della partita con il fatto che avevamo Chiera non in buone condizioni. Ma comunque al di là di quello abbiamo fatto un primo tempo senza quella cattiveria agonistica che ci contraddistingue. Loro sono stati molto bravi, hanno preso un vantaggio importante, però noi nel secondo tempo abbiamo tirato fuori quell'agonismo, siamo riusciti a rientrare in partita anche graziati da qualche loro errore di tiro così, però poi quando abbiamo messo il naso davanti hanno fatto dei canestri possibili e lì è stata veramente dura. In fondo siamo stati bravi a vincerla sugli episodi. Ed è tutto per questa edizione, l'informazione torna questa sera come sempre alle 19. Buon pomeriggio, arrivederci.